L'intervento permetterà di recuperare la spiaggia della nota località balneare ericina durante l'estate frequentata da tanti bagnanti. Si tratta di un tratto di litorale dove si danno appuntamento a volti miglieggianti. I lavori sono stati disposti dall'amministrazione comunale di Erice in via sostitutiva al posto della regione Sicilia proprio per garantire le condizioni di sicurezza del sito dopo una serie di cedimenti strutturali che avevano compromesso l'accesso alla spiaggia di Cala Giunone, così come è ricordato dal sindaco di Erice Giacomo Tranchida. Il mio intervento di protezione civile è atteso che la regione, il demanio regionale negli anni sollecitato e con progetti che abbiamo presentato non se ne è mai occupato. Abbiamo verificato recentemente che c'è stato un altro piccolo crollo di qualche masso, c'è un problema di sicurezza per i bagnanti, questa è la spiaggia storica per gli abitanti di Pizzolungo, oggi piane di Anchise ma anche per i trapanesi, di conseguenza mi sono deciso e determinato intervengo in via sostitutiva rispetto all'inerzia della regione, da un lato per rimuovere il pericolo, dall'altro per restituire la spiaggia o quello che è possibile della spiaggia ai cittadini, ai fruitori di questo bellissimo luogo. 8-10 giorni, entreremo nel cuore dell'estate con la spiaggia messa in sicurezza, torno a ripetere per la parte che possiamo recuperare dalla spiaggia perché nei decenni scorsi insomma qui è stato fatto un po' di tutto e di più, torno a ripetere e a ribadire vergognosa l'assenza e la latitanza della regione e rispetto a questo, essendo il sindaco autoritario di protezione civile, costatate le condizioni di emergenza in seguito alla conferenza dei servizi, ci siamo determinati, interveniamo non solo per quanto riguarda l'EAS, l'acqua vorrei dire, ma anche per questa fattispecie a posto di chi dovrebbe farlo e non lo fa. Il mio compito e il mio dovere, ricadendo nel territorio comunale, è restituire ai miei cittadini, ai fruitori, ai bagnanti, ai trapanesi, ai turisti, uno spazio bellissimo.